Buongiorno, ho sempre sentito ripetere che sbagliando si impara e posso dire da studente che questo detto continua una verità evidente. Il grande poeta tragico Eschilo nella parodo della Gamennone fa cantare i vecchi di Argo che Zeus, re degli dèi, ha posto questa legge per i mortali, la conoscenza attraverso la sofferenza, fatta in Matos. Questi concetti possono apparire lontani e duri, ma in fin dei conti forse lo sono perché sono veri e illuminano la verità tragica della vita. Credo infatti che solo attraverso l'esperienza della sofferenza possiamo imparare cosa sia veramente il suo contrario, la felicità. Così quando sperimentiamo qualche momento di felicità ricordandosi dei dolori, dei patte che ci hanno resi più saggi possiamo goderne fino in fondo.